Non sempre. Aspetta, due gaudi. Ti rende la tua coda, il tuo corpo! Dio cane! Madonna puttana, Dio voglia, Dio cane! Appena presa, Dio cane, si è rotto il cavo. Madonna troia! Dio cane, Dio cane, Dio cane! Puttana la madonna di Dio cane di Cristian! Tre giorni Dio cane! Tre giorni Dio cane! Tre giorni Dio voglia! Si è rotto il cavo della frizione. Si è proprio sbregato Dio cane, tocca la leva e si è crac! Ma non lo so Dio cane! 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 Passertare? Grazie per la visione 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 Grazie per la visione